Tra le cose che ho imparato vivendo in Scozia c'è che il cormorano ha un vantaggio genetico che lo porta ad andare più a fondo nell'acqua, però una volta uscito poi deve asciugarsi le sue alucce e le lascia a lungo spalancate, lo vedete è molto carino. E poi non potevo non imparare anche qualcosa sui gabbiani che qui sono un po' dappertutto, non tanto a Edimburgo ma ad Aberdeen erano veramente ovunque e in questo caso lo vediamo zompettare sul terreno per cercare di prendere dei succulenti vermetti. Per il resto vi consiglio questo parco, ha un rigagnolo di acqua che porta direttamente al mare e quindi alla spiaggia di Portobello, guardate che meraviglia, questo è il nostro mare del nord.